Vi invito a aprire la parola del Signore alla seconda lettera dell'Apostolo Pietro, capitolo 1. Oggi studieremo la seconda parte del capitolo 1. Abbiamo già visto 2 settimane fa, dal versetto 1 fino al versetto 11. Così oggi vedremo dal versetto 12 al versetto 21. Seconda Pietro, capitolo 1, dal versetto 12. Sono ad aspettare tutti, trovare, questa ora non abbiamo fretta. Importante che... Le Bibbie delle bambine sono a posto, consegna lì. Ah, va bene. Sì. Ah, va bene. Nella classe di bambini hanno già separato i testi. Bello. Anche questo dico che non abbiamo fretta perché è importante che tutti possano aprire la Bibbia e possiamo anche esaminare insieme. Amen? Dice così la parola del Signore. Perciò avrò cura di ricordarvi continuamente queste cose, benché le conosciate e siate saldi nella verità che è presso di voi. E ritengo che sia giusto, finché sono in questa tenda, di tenervi desti ricordandoveli. So che presto dovrò lasciare questa mia tenda, come il Signore nostro Gesù Cristo mi ha fatto sapere. Ma mi impegnerò affinché dopo la mia partenza abbiate sempre modo di ricordarvi di queste cose. Infatti vi abbiamo fatto conoscere la potenza e la venuta del nostro Signore Gesù Cristo, non perché siamo andati dietro a favole abilmente inventate, ma perché siamo stati testimoni oculari della sua maestà. Ele, infatti, ricevette da Dio Padre onore e gloria, quando la voce giunta a lui dalla magnifica gloria gli disse: questo è il mio diletto figlio, nel quale mi sono compiaciuto. E noi l'abbiamo udita questa voce, che veniva dal cielo, quando eravamo con lui sul Monte Santo. Abbiamo inoltre la parola profetica più salda. Farete bene a prestarle attenzione, come una lampada splendente in luogo scuro, fino a quando spunti il giorno e la stella mattutina sorga nei vostri cuori. Sappiate prima di tutto questo, che nessuna profezia della Scrittura proviene da una interpretazione personale. Infatti, nessuna profezia viene mai della volontà dell'uomo, ma degli uomini hanno parlato da parte di Dio, perché sospinti dallo Spirito Santo. Preghiamo ancora una volta. Signore, noi siamo davanti alla tua santa parola. Il nostro desiderio è che possiamo imparare le tue verità, che possiamo, Signore, capire tutto ciò il Signore desidera che possiamo imparare stamattina attraverso la tua parola. La tua parola è santa, la tua parola non può fallire mai. La tua parola è la verità. E davanti alla tua verità chiediamo allo Spirito Santo che possa parlare con la tua Chiesa
stamattina. Signore, io ti chiedo che il Signore possa fare quello che non sono capace. Signore, io personalmente non sono capace di insegnare la tua parola alla tua Chiesa. Per questo, Signore, chiedo allo Spirito Santo che faccia questo stamattina per la gloria del tuo nome. Amen. Fratelli, questo testo ci insegna sulla transitorietà, anche in portoghese questa è una parola difficile, transitorietà della vita, e anche la parola di Dio che non è transitoria, ma sì è eterna. Credo che tutti noi nel corso della vita siamo continuamente esposti a messaggi che passano, come foglie al vento. Sicuramente abbiamo già sentito alcuni insegnamenti che pensavamo che per quello tempo erano giusti, ma dopo abbiamo imparato che quello non era totalmente giusto e abbiamo imparato altre cose. Credo che questo serve per tutte le aree della nostra vita, sia nella nostra vita spirituale. Sicuramente prima di ricevere Cristo come nostro Salvatore, noi eravamo con alcuni pensieri che sicuramente non erano giusti, erano sbagliati, e dopo che cominciamo a imparare la Bibbia, abbiamo capito che non erano giusti. Credo che nella nostra vita familiare, tutti noi che siamo sposati, abbiamo già avuto qualche atteggiamento sbagliato e dopo abbiamo cambiato. Anche nel nostro lavoro, nei nostri studi, sempre sentiamo cose delle quali passano. Ma cosa possiamo dire della parola del Signore? La parola del Signore è la parola che rimane. Pietro, in questo brano che abbiamo letto, dà una potente testimonianza. L'Apostolo qui è consapevole della sua propria partenza. Quando Pietro scrive e dice che nel versetto 14, so che presto dovrò lasciare questa mia tenda. L'idea di Pietro di dire tenda parla di questo corpo materiale, e che come Pietro aveva la certezza che la nostra anima non può morire, Pietro dice sono in una partita imminente di questa tenda, di questo corpo. Lo so che i miei giorni sono quasi finiti, sono quasi a morire. Questo che Pietro diceva. Però in quella chiesa che Pietro era un apostolo, anche un pastore, un presbitero, una persona che aveva insegnato tante cose. Magari Pietro poteva dire, ma adesso sono quasi a morire. E cosa farà questa chiesa? Cosa faranno le persone dopo della mia partenza? No, Pietro non aveva questa preoccupazione. Al contrario, Pietro scrive, la parola di Dio è eterna. Io ho pensato tante volte su questo in questi giorni. Fratelli, siamo a lavorare tanto per cominciare una nuova chiesa. Una nuova chiesa veramente
un insieme di persone, ma anche un nuovo posto. E lo sappiamo che nessuna persona è eterna. Non lavoriamo per fare chiesa per noi, o anche per i nostri figli, o anche per la nostra famiglia. No, facciamo per la gloria del Signore, perché anche quando noi non saremo più in questo mondo, quando saremo già nella gloria del Signore, le chiese che siano state create, piantate, queste chiese continueranno a predicare la parola del Signore, perché questa parola è eterna. Questa parola non può essere fermata. Il nostro lavoro, il nostro contributo è temporaneo. Dobbiamo dare il nostro contributo mentre il Signore ci dà salute, vita, energia. Ma sicuramente io sono arrivato ai 40 anni. Credo che, se il Signore permette, più 40 anni di ministero. Credo che dopo 80 vado a riposare un po', non lo so. Ma e dopo dei 40 anni la parola di Dio è eterna. Questa parola non fermerà. Questa parola continuerà a fare la differenza. A.C. Sproul, un teologo nordamericano, ha scritto che la parola di Dio, grazie fratello, non è un prodotto umano, ma è il respiro stesso di Dio. È questo che dobbiamo riflettere stamattina. Prima di esaminare il testo, dobbiamo anche ricordare quello che abbiamo già studiato 2 settimane fa. Pietro scrive questa seconda lettera in un contesto di false dottrine, un contesto anche di persecuzione, come abbiamo già visto nella prima lettera, solo che adesso è un contesto di false dottrine sbagliate, falsi maestri. E Pietro desidera fermare la mente dei suoi lettori sulla verità eterna, una verità che lui stesso ha visto e vissuto. Pietro non era solo un testimone di quello che aveva sentito, ma i suoi occhi avevano visto la gloria del Signore. Pietro aveva con la sua propria vita era ammesso di tutto quello che il Signore aveva fatto. Adesso Pietro dice a questa chiesa, questo insegnamento di questi falsi maestri sono insegnamenti che passeranno, ma tutto che impariamo nella vera parola sarà eterno. Fratelli, sa come possiamo guardare la nostra fede? Sentiamo tante cose, come alcune persone dicono, come possiamo sapere qual è la vera religione? Credo che tutti noi abbiamo già questo pensiero una volta. Ma come possiamo avere la certezza che la nostra fede è la vera fede? Mettiamo a prova la parola del Signore. Questa parola del Signore non può dire nessuna bugia. Questa parola del Signore è eterna, rimane per sempre. Possiamo fidarsi in questa parola, che non cambia. Questa parola è eterna. Così vediamo adesso sul testo che in primo posto Pietro ricorda la necessità, Pietro insegna la necessità del ricordo. Guardiamo ancora una volta, versetto 12, Pietro scrive, perciò avrò cura di ricordarvi continuamente queste cose, benché le conosciate e siate saldi nella verità che è presso di voi. Guardate bene,
Pietro dice, io sono sicuro, se facciamo la inversione dell'ordine di questo versetto, Pietro prima dice, voi conosciate e anche siete saldi nella verità, solo che io avrò cura di ricordarvi. Sa che questo è bello per noi? Perché alcune persone che non vogliono andare in chiesa dicono, no, ho già imparato tutto, ho già capito le verità della Bibbia, non bisogna andare in più alla chiesa, posso servire al Signore nella casa mia, nella mia famiglia. Ma fratelli, sicuramente questa è una dei più grandi bugie che il diavolo dice per le persone. Possiamo essere credenti da soli, nella nostra casa, nella nostra famiglia da soli. Sa perché? Perché Pietro dice, avrò cura di ricordarvi. La nostra memoria, il nostro cervello normalmente dimentica le cose. Per questo abbiamo bisogno di essere ricordati di queste verità. Sì, siamo saldi in questa verità, abbiamo ricevuto la salvezza attraverso questa verità, perché nessuna persona può essere salvata se non per la parola del Signore. Nessuna persona può guadagnare la salvezza se non attraverso di queste verità, ma abbiamo bisogno di ricordare. La nostra memoria è fragile e possiamo dimenticare le verità spirituali. Questa è la differenza. La parola del Signore non cambia, è eterna, ma noi cambiamo. Noi dimentichiamo, noi abbiamo bisogno di ricordare. Sa che mi piace molto quello che i profeti facevano all'Antico Testamento, quando Dio faceva qualche miracolo, o anche quando Dio faceva una opera, o anche faceva con che lui potesse vincere i nemici. Sa cosa Dio diceva al popolo? Prende una pietra grossa e mette in questo posto per fare un memoriale, affinché tutte le persone che possano guardare questa pietra possano ricordare di quello che Dio ha fatto per voi. Noi abbiamo bisogno di ricordare. La nostra memoria è fragile, la nostra memoria tante volte, io principalmente parlo che io quasi non ho memoria, ho bisogno di scrivere o anche di fare qualche cosa per aiutarmi. E questa parola anche che Pietro scrive come questa idea di rafforzare, la parola episterizzo, significa questo, rafforzare, stabilire. Pietro dice, continuiamo al versetto 12, avrò cura di ricordarvi, benché lo conosciate e siate saldi. Versetto 13, e ritengo che sia giusto, finché sono in questa tenda, di tenervi desti ricordandoveli. Pietro dice, só posso fare questo mentre sono in questa vita. Per questo devo ricordarvi. Versetto 15. Ma mi impegnerò affinché dopo la mia partenza abbiate sempre modo di ricordarvi di queste cose. Come abbiamo detto, Pietro era consapevole della sua partenza. E adesso sa una cosa bella che Pietro, una parola che quando studiamo questo testo nella lingua originale, nel greco, Pietro insegna, la parola che Pietro usa per partenza è la parola Exodus, la stessa parola che Dio ha usato all'Antico Testamento quando il popolo è stato
esce dall'Egitto per ingressare alla terra della promessa. Êxodos. E perché Pietro usa questa parola? Perché Pietro sapeva che lì non era un addio disperato, non era una partenza che poteva portare a qualche pensiero brutto, ma che Pietro doveva lasciare questa tenda, questo corpo, come ha scritto questa tenda, ma anche per ricevere la terra della promessa. Anche noi, fratelli, per noi che conosciamo il Signore, è così. La morte per noi non sarà mai un problema. Per noi la morte non è una paura, perché possiamo sapere che quando arrivare questo giorno, noi lasceremo questa tenda, questo corpo materiale, per ricevere il nostro grande premio, quello che è stato preparato per Dio, per il suo popolo. E Pietro usa questa parola, e Pietro sapeva che questa partenza era prossima, e dice: io devo ricordarvi affinché potete sempre fare promemoria di quello che ho insegnato. Siamo chiamati a ricordare e a trasmettere le verità della fede con diligenza. Siamo chiamati a conoscere e non solo conoscere anche ricordarvi delle promesse di Dio, specialmente in questo mondo che ci prova con tante distrazioni, tante cose che passeranno. La seconda verità che impariamo in questo testo, se la prima è la necessità di ricordo, la seconda verità è il versetto 16 fino al 18. Pietro prosegue e adesso fa un ricordo anche della testimonianza degli apostoli. Al versetto 16 Pietro scrive: infatti vi abbiamo fatto conoscere la potenza e la venuta del nostro Signore Gesù Cristo, non perché siamo andati dietro a favole abilmente inventate, ma perché siamo stati testimoni oculari della sua maestà. Pietro adesso contrappone due cose: quelle verità che gli apostoli hanno dato testimonianza, quello che hanno visto, quello che hanno, diciamo quasi che assaggiato, che hanno provato per se stessi. E Pietro contrappone alle favole. Cos'erano queste favole? Gli insegnamenti dei falsi maestri. Pietro dice: questi insegnamenti sono come favole. Possiamo sentire, pensiamo che questo porta qualche verità, ma questa non è la verità che rimane eterna. Questa non è la verità che dura per sempre. Pietro dice: no, il nostro insegnamento, l'insegnamento degli apostoli, è quello che abbiamo visto. Guarda, fratelli, che versetti belli, 17 e 18. Quello che è questo racconto di Pietro. Credo che questo crea una sensazione molto profonda nel nostro cuore. Versetto 17 e 18. Così, ele, infatti,
ricevete da Dio Padre onore e gloria, quando la voce giunta a Lui, dalla magnifica gloria, gli disse: questo è il mio diletto figlio, nel quale mi sono compiaciuto. Sa quello giorno glorioso dove il Signore era nel fiume Galilea, dove il Signore è stato battezzato? Giordano, grazie, nel fiume Giordano. E quando il Signore Gesù riceve il battesimo di Giovanni Battista, i Vangeli dicono che una voce è alzata dal cielo e ha detto questa frase che Pietro dice qua: questi è il mio diletto figlio, nel quale mi sono compiaciuto. Fratelli, che giorno glorioso quello! Ma che scena così bella! Sa cosa Pietro vuole dire? Io ero lì. Io ho sentito la stessa voce che tutti hanno sentito. Io ho visto lo Spirito Santo venire come un uccello e dire in questa voce che ha detto. Questo Pietro dice: io sono un testimone oculare di questa opera. Ma non solo, vediamo il versetto 18 cosa Pietro dice. E noi l'abbiamo udita questa voce che veniva dal cielo quando eravamo con lui su Monte Santo. Pietro dice: abbiamo sentito questa voce nel battesimo. Dopo, quando eravamo a quello monte, nel monte della trasfigurazione, altra volta avete sentito la stessa voce. Pietro dice: io non parlo di quello che mi hanno insegnato, io parlo di quello che ho visto. E Pietro magari poteva dire: voi volete credere in queste favole di persone che non hanno visto il Signore, che non hanno imparato del Vangelo? Fratelli, una cosa per noi deve essere basilare. La nostra fede non si basa su esperienze inventate, ma sulla testimonianza storica degli apostoli e sulla rivelazione divina. È per questo che noi non abbiamo bisogno di nuove rivelazioni. Crediamo che la rivelazione è finita, perché tutto ciò che abbiamo bisogno per vivere una vita davanti al Signore abbiamo già alla nostra disposizione. È questa parola. Se non impariamo è perché non vogliamo. Se non impariamo, la colpa è nostra. Non abbiamo bisogno di nessuna persona che possa insegnare qualcosa che sia diverso di questa parola. E è così anche che dobbiamo provare i falsi maestri. Se qualche persona insegna una cosa diversa di quello che il Signore ha lasciato per noi nella sua parola, questo deve essere posto via, buttato via. Questo non serve per noi. Qualche persona che vuole insegnare un insegnamento diverso di questa verità, non dobbiamo sentire, perché non sono verità, perché le verità del Signore non cambieranno mai. In terzo e ultimo posto, adesso Pietro continua e parla della sicurezza della parola profetica, non solo la sua come un apostolo, ma anche dei profeti del Signore.
Vediamo dal versetto 19 alla fine. Abbiamo inoltre la parola profetica più salda. Farete bene a prestarle attenzione, come a una lampada splendente in luogo scuro. Qui abbiamo due osservazioni importanti. La prima cosa è che questa parola profetica è anche questa parola che i profeti dell'Antico Testamento ci hanno lasciato, anche gli apostoli al Nuovo Testamento ci ha lasciato. Queste sono parole profetiche. E a volte alcune persone fanno questa domanda: ma e oggi? Abbiamo ancora le parole profetiche? E sa cosa crede la Chiesa riformata in tutto il mondo? Sì, abbiamo la parola profetica. E qual è questa parola? Ogni persona che predica la parola del Signore di modo vero è un profeta del Signore. Questa rivelazione non è nuova. Non è come il Signore ha fatto al passato, dove parlava direttamente con i suoi popoli, con i suoi profeti. E questi profeti insegnavano agli altri. No, la rivelazione è finita. Non abbiamo nuove rivelazioni. Il Signore ha detto, è tutto qui. Adesso, ogni persona, ogni pastore, ogni presbitero, ogni servo del Signore che insegna veramente questa parola è un profeta del Signore. È quello che alza la voce per insegnare la verità. È per questo che Pietro non era preoccupato se le persone che anche quando doveva lasciare il suo corpo fisico, queste verità continueranno a essere insegnate attraverso altre persone che il Signore che potevano anche insegnare la sua parola. È quello che io dicevo all'inizio. Sa perché non abbiamo nessuna preoccupazione di lavorare per nuove chiese? Perché il Signore sempre sceglie le sue persone per continuare il suo lavoro, perché questa opera non appartiene a noi, questa chiesa non appartiene a noi, questa chiesa non appartiene a nessun pastore, a nessuna denominazione. Questa è l'opera del Signore e questa durerà in eterno. Amen? Amen. Possiamo avere questa sicurezza. E anche dopo Pietro finisce. Sappiate prima di tutto questo, che nessuna profezia viene della scrittura, proviene da una interpretazione personale. Cosa Pietro vuole dire? Se qualche persona vuole fare un'interpretazione propria della parola e questa interpretazione non è sostenuta dalla parola di Dio, questo non può essere la verità. Devo dare un consiglio a voi. Questo impariamo nel corso di teologia. Questa è una verità importante che dobbiamo imparare. La parola di Dio può avere molte applicazioni. Un solo testo per me può essere applicabile per una parte della mia vita, applicabile per altra persona, applicabile per altra area della sua vita. Però ogni testo della parola del Signore avrà solo uno senso. Non c'è due sensi, solo uno. E noi, come coloro che studiano questa parola, dobbiamo
cercare di capire il vero senso di questo testo. Dobbiamo capire qual è la verità rivelata per il Signore. Sicuramente voi sentite e per voi l'applicazione sarà diversa in diverse aree della nostra vita, ma abbiamo solo un senso nel testo sacro e dobbiamo sempre cercare questo senso. La parola di Dio non potrà fallire. E Pietro finisce dicendo, infatti, nessuna profezia viene mai dalla volontà dell'uomo, ma degli uomini hanno parlato da parte di Dio, perché sono spinti dallo Spirito Santo. Pietro dice, questa parola, infatti, uomini hanno scritto, persone umane come noi hanno scritto, ma non hanno scritto quello che volevano, ma quello che lo Spirito Santo ha detto e ha insegnato. Qui questa parola che Pietro usa, perché sono spinti dallo Spirito Santo. Qui la parola nella lingua originale implica essere trasportate come una barca spinta dal vento. È così che questi uomini hanno ricevuto la parola. Lo Spirito ha spinto e loro hanno scritto per la gloria del Signore. Per questo, questa parola per noi deve essere la nostra ancora. In un mondo di incertezze, dobbiamo studiarla, viverla e proclamarla, sapendo che questa parola non fallirà mai. La vita è fragile, la memoria è fragile, ma la parola di Dio è eterna. Che possiamo sempre fare promemoria di questa verità. La parola di Dio è vera, affidabile e sufficiente. La domanda finale che vi lascio. Su cosa stai costruendo la sua vita? Su quale verità sta costruendo la sua vita, la sua famiglia? Su qualche terreno instabile di questo mondo o sulla solida roccia della parola di Dio? Che possiamo costruire la nostra vita ogni giorno su questa solida roccia che non fallirà mai. Preghiamo.